Milano La responsabilità. Poco prima, Gattuso aveva stigmatizzato l'episodio con parole molto dure. È stata l'adrenalina della partita. Avevo tanta voglia di vincere e sono uscito in canale. Ho chiesto scusa ai compagni e al mister. Villa è più grande di me e io devo imparare da loro. Le parole che si escono. Abbiamo fatto una figuraccia ma abbiamo già chiarito. Dispiace per i tifosi e per la maglia che indossiamo. È stata tutta colpa mia. Essendo più grande avrei dovuto capire lo stato d'amico e non compagno dopo.